E sparo dello starter! E sparo dello starter per il Venezia! Siamo eh bimbi cattivi eh? Testa a bacca eh? Concentrati, respira bene! Siamo avanti, passiamo avanti tutti! Vai via le mani, via le mani, manda via veloce, manda via veloce! Manda via, manda via, via via, via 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 via! Scusate delle spalle, appoggio delle spalle! Scusate delle spalle, appoggio bene le spalle, chiudiamo bene fino al fondo, chiudiamo bene fino al fondo, bene le gambe in pressione, tieni bene le gambe in pressione, fino a che andiamo fuori con la pala, bene giù con le spalle, così, appoggiala bene, appoggiala, appoggiala, così, eh bravi vindi! Vecini all'acqua tutti, ah, rinforza bene destra! Vai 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 vai! Stiamo vicino all'acqua, a testa eh? Vola a basso, a testa eh! Vola a basso, vola a basso! Vola a basso! Vieni Valerio eh? Vedi valerio eh? Vada dritto col timone, Vada dritto col timone! Non vuoi piegare! Tanto c'è la portata che è in tira, non vuoi piegare! Vada dritto, vada dritto! Belli lunghi, belli lunghi, belli lunghi Andiamo, ci siamo, 1,22 1,22 Così Nevi del corpo, cappuccini I colori bianco, neri E prevediamo davanti a noi Andiamo sulle spalle, andiamo, ripassiamo, eh, Bepin Andiamo, eh Allora, io, Sinti, eh, Sinti, bravo, così Appoggiali alle spalle, appoggiali, appoggiali 40, eh, Fabio, 40 Vai, riprendi subito, subito, rato, accompagna, fatto E poi, adesso, di più, la posa strisca E poi, così, eh, parla di partire Sinti, l'unico, la testinale Siamo, sei, testinale Sulle spalle Sulle spalle Così, eh, bravi bambini Bravi bambini, così, eh, calma il capello Calma il capello E prega bene E preghiamo bene, eh Dessa, tutta, destina Dessa, tutta, destina Sulla, tutta, tutta, tutta E c'è sulla, sulla sinistra E c'è lì, la motore C'è lì, la motore Vai, gli fatti, eh Via, tutti, via, tutti Andiamo, e ci siamo, e lì, ci siamo Via, di sinistra e stua, eh Sinistra e stua Sinistra e stua Vai, Valerio, vai, Valerio Bravo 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 Vai, vai, vai a favore, ci siamo a poste, ci siamo a favore, stinti, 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 ma dai la vostra e le sconti, la vostra e le sconti, ma dai! Vai, vai, forniamo le spalle, forniamo le spalle sulla sinistra, lo comincio a �adel'ingresso, appoggio le spalle, io tutti o io robica, fossa 지금 bene Valerio, fossa chemontare… la spaccatura della fronte la spaccatura vai eh, appoggiala bene una, a lei, due, a lei, tre trentasette e mezzo, eh Fabio, trentasette e mezzo calma delle spalle, facciamola scorrere, facciamola entrare calma delle mani, vai la schiena ferma, eh, mandatela bene la schiena ferma bravi i bimbi, così, eh, non è niente, non è niente non ti, eh, chi ti fa la pene, eh Fabio, chiudi la pene, eh, chiudi la cominci a chiamare la portata, tocca a fare fuori, tocca a fare fuori così, eh, bimbi, vai, tocca ora, tocca ora, restiamo la destra dai tre colpi destra, eh, chiudi bravi, bravi, non ci giuale spalle, vai dora là domani, domani, domani vista, domani chamo abbiamo missioni per su, eh bravi, bravi, lotta ci给 da su, eh la spaccatura dell'artista, chiudi la spaccatura dell'artista, chiudi la spaccatura dell'artista adesso, scallare la chiamare, chiudi la spaccatura della校a Fai la pallone, spingi, spingi, spingi Bene giù le spalle, calma la ripresa, calma la ripresa, completiamo bene fino al fondo, teniamo il spinale alto, a prima del come si incendono, così, bravi vindi, bella, vai che scorre bene Allè, là, allè, là, chiudila eh, giù, allè, giù, allè, giù, allè, giù, che rumandola, lasci veloce, lasci veloce, chiudila veloce allè, giù, allè, giù violento a monster Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!